Perfetto ragazzi bentornati qua sul mio canale Scusate se è da un po' di giorni che non carico il video Però con gli impegni che ci sono durante l'anno non ho potuto fare video Ma oggi ragazzi ci ritroviamo su Slime Rancher Per iniziare il nostro ranch Aspettate Ok Roman Ranch Play e Ah si doveva essere attaccato Ok Così doveva andare Si infatti sta cattando Allora questo gioco Questo gioco Per che parlo di noi Come potete vedere un po' dall'introduzione Qua Ci sono questi esseri Che sono degli slime Ma quando finisco di cliccare vi spiego meglio Ok ragazzi vedete qua siamo in questo mondo In cui vabbè Una carota Subito Carote E lag Carota Carote Ecco qua Eccoli qua Gli esseri che stavo parlando Questi Sono degli slime Guardate Pink slime Questo qui Allora noi Allora noi Oh c'è un altro Noi dobbiamo Allevare I succhiandoli con questa specie di aspirapolvere Se non lagga Ok Succhiandoli in queste gabbie E noi Tegliamo Per avere Questi plot Allora io sto dicendo questi Questi plot Che sarebbe La loro cacca Che si ottiene Va bene Naturalmente Dandole al cibo Oh un altro Sto già Trovando Un po' di slime Però Non ci sono solo Questi slime Questi qua Quelli rosa Allora La cacca Cosa serve Vedete questa specie di Tabellone qua E questa serve Perché noi Vedendo le loro cacche Otteniamo i soldi Per Espanderci Questa E la versione 2.4 So soltanto Che nella Versione 3.0 Metteranno Due tipi di slime Cioè Quelli verde E un altro Che dovrebbe essere Lo slime Di diamante Quello verde Cioè Credo che si possa Tipo evocare In questa versione Non so Bene Comunque Cioè Non ci sono Solo questi slime Vi stavo dicendo Ma ci sono Vari tipi In frattempo Quello che mi ha dato Delle carote Viene la gabbia Oh pulcini Allora Vediamo questi pulcini Perché si Perché ci piacciono Ma dove sbucano? Non mi piace Un nido No Ecco Ecco lo sento Lo sento il pollo Il sento il pollo Mi serve Ok Allora no Moi No Ora noi Dobbiamo subito andare Farci qualcosa O qua Dobbiamo farci O il giardino O Il pollame Ci facciamo il pollame Perché ci piace Più di Qualsiasi Altra cosa O qua Qua si comprano le varie cose Come il jet Perché robe varie Ma adesso non ci interessa Vabbè Questo È il product market Qua si Dovrebbero fare Tipo delle missioni Ci ho giocato un po' E Oh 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 Sì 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 Qua c'è la mania Ma venite Dai Non lagga Ecco È poco fruit Frutta Ma venite qua Poco lag Deve essere poco lag Allora qua Prendiamoci un po' di frutta Che non fa mai male Ma qua c'è un'altra Sì Oh Venite qua Ecco le carote Carote Tante carote Interessano Quindi Perché non riesco a respirarla Oh Ok È diminuito il lag Credo che più slime ci sono Più lag c'è Soprattutto quando registro E qua Ho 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 Quattro decisi slime Non potrei accontentare Ma no Qua che c'è? Altri sli Cosa? Spera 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 Questi sono i larghi Ragazzi Volevo dirgli Un po' più tardi Però C'è già sboccato uno Che sono dei mix Fra due slime In questo caso abbiamo Ecco Oh my largo In questo caso abbiamo Il pink rock largo Non voglio già dirvi Che Ora noi dobbiamo Pensarci Dobbiamo pensare Su gru di slime rosa Ok Sì Sì Allora Vediamoci tutte ste cose Ste plot Ok Solo 70 Mi servirebbe tipo Mi servirebbe il gallo Per far Far riprodurre Qua ci sono i pulcini Che ballano No Breakdance Pulcini Breakdance Allora Andiamo a un po' di carote Che già stanno facendo I muri Per Andare via Poco food Il conservo Sì Ehm Mo dobbiamo andare Dove c'è Stava Qua il largo Eccolo Dov'è quel plot Ho visto Il plot Del rock No Guarda Ci sono i plot Donna No No Questo Poco food E' mio Per forza Non lo toccate Oh Oh Che bella zona Non ci ero mai andato qua Guarda Guarda quanti slime Ci sono Oh Cadono Cadono Mille slime Non capisco niente Vedo Pulcini Polli Mi servite Tu pulcino Maledetto Ma che cavolo Adesso Questo Slime qua È largo Questi due Qua che stanno Ciacciando di fare Ehm Veramente Potete Prendere I slime Io Prendere più Le cacche Però Vorrei Esplorare In questa parte Che ci sono I rock slime Che vi faccio vedere Eccoli Sono già Sbucati Ahia C'è un largo In faccia Tengo un largo In faccia Rapungolo I rock Quindi Se lo risucchio Subito Spero di risucchiarlo Prima che si trasformi Logicamente Impossibile Perché sei già Trasformato Non ci provare Ho raccolto Rock slime E comunque Gli slime Rosa Mangiano di tutto Perché qua C'è la slime Pedia E vedete qua Pink slime Mangiano tutto Mentre I rock slime Mangiano solo Vegetali E Gli piacciono gli earth But Ok Altri Pagano fruit Tutti per me Questo rock slime Però non so Veramente dove Metterlo Ma se ci fosse Un po' meno Di lag Forse Magari Non ci provare Con il mio frutto Oh Una cassa Una cassa Una cassa Una cassa Una cassa Una cassa Si possono trovare Tesori Una volta Mi era capitato Di trovare Il golden slime Una cassa Però non riuscivo a succhiarlo Oh Dai Noi Non trovare Non trovare Non trovare già Gli slime Cattivi Le tar Oh Oh Eccoli Queste Queste non sono le tar Questi sono i tabby slime Che sono dei gatti Che mangiano Vabbè A parte che ti seguono Ma mangiano carne Cioè galline Però adesso Non ci interessiamo Sui rock slime Lasciamo a dopo I tabby I tabby dopo Tebby Vi avevo detto che vi voglio dopo Oh cavolo Già è largo Già è largo Brutto segno Lo voglio incontrare Già le tar Dio Cioè mi vuole tipo mangiare Sto gatto Cioè c'è Vediamo Si mangia Cioè Apre la bocca Cioè vuole mangiare Ciao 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 Che Mi guardi Allora I tabby Cioè più o meno Ti seguono Non so se ti seguono Sempre o solo Quando E' tipo Delle galline Nell'inventario Però Sono già passati Undici Minuti Come primo giorno È già sera Nel gioco Allora Vi andiamo A portare Cioè non l'ho preso Proprio Ok perché Lagava troppo Già te Già prende Te slime Rock E' una fatica Soprattutto con questo Programma Mi ne devo scaricare L'altro Che lo faccia Lagare il gioco Via Basta solo Basta solo Tornare a casa Vivo Vivo La luna piena Oh Oh mio dio Che salto ha fatto Stavano Soltanto Mille Almeno nel ranch Non c'è Tanto lag Datemi le vostre Cacchine Le vostre Popo Vosti Plort Maledetti Maledetti Datemi un plot Poi c'è la uno che Aveva appena finito Di mangiare Non mi ha dato Ne manco un plot Perché io Avesse fame Tenga Costano solo Sezze Sti plot Predizione Ora Come nella Casetta Pedromire Così dare Nuovamente Il cibo Per avere Nove Cacche Il giorno Con gli slime Rock Che non posso Ancora Guarda Sono già affamati Super affamati Già sono Ma noi andiamo Lì Per prendere Altro cibo Perché fuori C'è un po' di cibo Ma Della Pogrofruite Carote Solo per noi Per i nostri slime Belli Carini Ma Rosa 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 Carini Levatavi Oh Attele Carote Quante Mie Mie Mi servono Massimo Tipo 10 carote Non credo Proprio Di Così Tante È nottuno Non mangi Le mie Basta Solo Una carota L'aspetta Sì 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 Guarda Sti largo Qua Levatevi Prima ero Tipo qualcosa Off camera Tipo Il maledetto Stavo andando Dalle galline Come stanno Comunque Le mie galline Perché Non lo devo rubare Guarda Guarda Quattro polli Quattro galline Comunque Tra poco Devo Chiudere Devo fare qualcosa Off camera Ragazzi Quindi ragazzi Per Oggi è tutto Spero che Questo video Di Slime Rancher Vi sia piaciuto Ci rivediamo Con il prossimo Spero Che un prossimo video Posso farlo Tipo su Minecraft E noi Ci vediamo Con un prossimo video